SEMBRANO CONVINTI CHE TU SIAS JACK Non vogliono abbassarvi! Oddio, svegliatevi! Presto, presto, presto! Ehi, ehi! Più veloce! Ehi, ma dove andate? Parto. Andiamo. Non lasciatemi, mandano un rosso di innocente! Piano. Ehi, ma dove andate? Ecco. Quelli mi impickeranno! Forza. Ecco qui. Oddio! Bravissima. Rallenta. I miei agenti e io ti siamo grati per venire. Sono innocente. Non c'entro, lo giuro. Grazie, mister. Grazie, mister. Grazie.